Inaugurata la nuova biglietteria di ATP, allestita in Corso Assarotti a Chiavari, sarà un punto di contatto diretto con il pubblico. Il concerto del pianista Michael Nyman ha chiuso l'Andersen a Sestri Levante, confermate le presenze turistiche per la 21esima edizione che ha visto stringersi il legame tra il festival e il premio letterario. Completata a Rapallo la demolizione della copertura del San Francesco, in fase di realizzazione le palificazioni sulle quali poggerà la nuova struttura che avrà una campata di 26 metri. Cresce moderatamente l'economia della Liguria, trainata dalla domanda estera, ma ancora nulli i riflessi sul mercato del lavoro. La fotografia scattata dalla Banca d'Italia. Procedono le video ispezioni delle condutture in centro a Chiavari, a Rupinaro occlusioni sino all'85% delle tubature, via libera della soprintendenza intanto per via del Pino. Entrati nel vivo a Santa Margherita Ligure i lavori di messa in sicurezza di un tratto del torrente Magistrato, in fase di rifacimento la soletta del Rivo che passa nel cortile di Villa Alberti. Chi lavora in appalto soffre stress emotivi e condizioni al limite. A lamentarlo i lavoratori Fincantieri dopo l'incidente mortale di Sestri Ponente, 4 ore di sciopero nello stabilimento di Riva Trigoso. A Cicagna riaperto dopo oltre un anno il marciapiedi sulla 225, in programma adesso lavori al Parco Cavagnaro, il potenziamento dell'illuminazione e nuove asfaltature. Completato a Chiavari il censimento delle attività economiche, sportive e commerciali in zona rossa. Tra Entella e Rupinaro 70 le imprese che in caso di allerta devono chiudere i locali. 18.000 euro a disposizione di Expo Fontana Buona, ma non ci sono più i tempi per organizzarla. Polemiche tra il GAL e la Camera di Commercio sulle modalità di gestione della pratica. Da lunedì scatta il nuovo orario estivo di ATP, più corse per i turisti anche nelle ore serali, incrementato il servizio in Fontana Buona e orario cadenziato per Casarza, scattano anche maggiori controlli. A Chiavari ha riaperto la spiaggia per tutti, accessibile a residenti e turisti con disabilità, numerosi i servizi offerti gratuitamente. Valentina Ghio riconfermata sindaco di Sestri Levante, eletta al primo turno. Sconfitto il candidato Benedetti, in consiglio il candidato del Movimento 5 Stelle Sturla. Un saluto a tutti e bentrovati all'appuntamento con il TG Guardando la settimana, la nostra rassegna dei principali fatti accaduti nel Tigullio negli ultimi 7 giorni. Parleremo nei telegiornali di lunedì della nuova biglietteria di ATP inaugurata in Corso Assarotti a Chiavari, nuovi spazi dove troveranno anche occupazione e alcuni impiegati che erano prima a Carasco. E poi a Sestri Levante il bilancio sulla chiusura del Festival Andersen che ha confermato il numero di presenze turistiche rispetto alla passata edizione. Vediamo i servizi. Stiamo un po' ripensando a tutta la logistica, è chiaro che oltre ad essere una biglietteria è proprio un presidio della nostra azienda sul territorio e per il prosieguo ovviamente stiamo elaborando, provando ad elaborare anche in attesa che gli enti sovraordinati ci comunichino le loro decisioni, stiamo elaborando delle linee di piano industriale in cui fra i punti, fra i driver di questo piano industriale c'è appunto una rivisitazione complessiva della logistica di ATP che cercherà di avvicinarsi di più all'utenza in modo da fare anche un'attività di promozione dell'immagine ma anche di promozione del servizio pubblico di trasporto. 4 impiegati che prima erano a Carasco qui troveranno nuovi uffici. Sì, abbiamo appunto portato più vicini all'utenza gli impiegati che si occupano in sostanza di ricavi e quindi di bigliettazione e quindi di controllo sia della bigliettazione che dell'attività che fanno i nostri verificatori. A che punto siamo invece col capolinea? C'è in dialogo con il Comune sulla realizzazione in piazza Nassiria a Chiavari, a che punto siamo? Il capolinea è un argomento un pochino più complesso in quanto il dialogo è a 3, siamo noi, l'azienda quindi, i sindacati e il Comune di Chiavari. Stiamo lavorando per trovare delle soluzioni che siano consone ed adeguate sia ai lavoratori che ovviamente all'azienda e anche al Comune, però si sono allungati un pochino i tempi.
La trattativa è in corso. La trattativa è ancora in corso. Come è andata questa edizione? Io credo che sia andata davvero molto bene, perché gli spettacoli erano tutti di grande livello e tra l'altro hanno, secondo me, rappresentato bene quello che era lo spirito e il tema di quest'anno, che era quello di aprire il festival a delle novità, delle idee nuove, però tenendole nel contesto, diciamo, in un contesto in grado di proteggerle. E personalmente sono felice proprio della tipologia di offerta che c'è stata quest'anno e mi pare di capire che il pubblico abbia apprezzato e anche capito lo spirito delle piccole e grandi novità che noi abbiamo introdotto. Buone anche le presenze nei 4 giorni del festival, state facendo i conti, comunque la sensazione è buona. Sì, adesso sai che insomma, è proprio la mattina del lunedì, stiamo facendo i conti e mettendo insieme i numeri, però mi sembra a occhio che le cose siano andate bene, c'era tanta gente, quindi più o meno credo che come minimo siamo sui livelli e sui numeri dello scorso anno. Chiusa la 21esima edizione, si sta già pensando alla 22esima, c'è qualche idea in cantiere? Beh, francamente, per essere sinceri, ancora no, anche perché poi sarà il comune a decidere come far proseguire giustamente questa avventura dell'Andersen, però noi sicuramente abbiamo delle idee come le abbiamo sempre avute, e, insomma l'Andersen è una manifestazione che ci sta particolarmente a cuore, quindi come dicevo prima il tema di quest'anno era proprio anche cominciare a pensare al futuro in generale della manifestazione, non solo l'anno prossimo ma per i prossimi anni. Buono anche la partecipazione al premio letterario, anche in questo caso i piccoli sono stati protagonisti. Sì, il premio letterario è andato bene anche quest'anno, io credo che anche il premio letterario abbia bisogno di essere in qualche modo ripensato, cosa che sta già succedendo e è un processo che merita di essere proseguito. È stata bellissima anche la premiazione nel contesto del festival, secondo me molto informale con Dario Brunori, è stata una cosa bella, fatta bene, divertente, per cui si tratta di immaginarsi delle novità ma anche queste mantenendo solide le radici nel passato. Andiamo adesso a Rapallo, si è completata la demolizione della soletta del torrente San Francesco, sono in corso di realizzazione le palificazioni che sosterranno la nuova struttura. Parleremo di questo ma anche del quadro dell'economia della nostra regione tracciato dalla Banca d'Italia e ci sono luci ed ombre. Vediamo. Procede l'intervento di demolizione della soletta del San Francesco, a che punto siamo? Sì, in questo momento si può apprezzare l'importanza di questo intervento e la complessità anche dell'intervento. È completata la demolizione della prima parte della soletta di copertura, che è poi propedeutica al posizionamento dei travi che permetteranno il sostegno della viabilità. Viabilità che contiamo di riaprire fine agosto, con accesso dal lungomare Vittorio Veneto in concomitanza col completamento di questa fase. Che strutture avete trovato? Non reggeva più il ponte allo stato attuale? Sì, abbiamo potuto verificare che i travi principali erano ancora in discrete condizioni, ma il solaio di copertura tra un trave e l'altro invece era compromesso a un punto tale che l'escavatore nel demolire bastava che si appoggiasse delicatamente per farla crollare, per cui veramente siamo arrivati giusto in tempo. In azione vediamo la macchina palificatrice, verranno posizionati dei pali in profondità su cui si appoggerà poi la struttura del ponte. Certo, pali sui due lati del corso d'acqua, sulla cui sommità poi verrà realizzato un trave di collegamento che servirà di sostegno alle travate di copertura vera e propria che, ricordo, sono travi di 26 metri su campata unica. Questo permetterà la messa in sicurezza del primo tratto, il tratto terminale del torrente San Francesco, poi si andrà avanti con la parte a monte. Certo, questa è la prima tranche dell'intervento, perché poi c'è una seconda tranche che dal parcheggio arriverà fino al ponte della ferrovia per mettere in sicurezza tutta la copertura. È un intervento da 4 milioni di euro, già finanziato al 70% dalla Regione, che comporterà altri 2 anni di lavoro. Una
crescita moderata, trainata dall'andamento favorevole della domanda estera e dal rafforzamento di quella regionale, ma che non ha avuto riflessi diretti sul mercato del lavoro e sullo stato delle imprese liguri. È la fotografia dell'economia ligure scattata dall'Ufficio Studi della Banca d'Italia. Diverse le voci analizzate dal report annuale, che vede alcuni segnali complessivi di ripresa in uno scenario complessivo ancora poco vivace. Tra i punti positivi, l'industria regionale, che ha conseguito un parziale recupero delle vendite, un più 4,3% rispetto ad un meno 7,6% dell'anno precedente, il terziario, che ha riportato una crescita nei settori turistico e logistico-portuale, il commercio, che ha registrato un aumento degli acquisti delle famiglie. È proseguita invece la difficile situazione congiunturale dell'attività edilizia, con una contrazione del valore della produzione. Nel mercato immobiliare poi il numero di compravendite si è innalzato, un 4,5% in più, ma con prezzi ancora in calo, meno 1,7%. Le condizioni del mercato di lavoro sono rimaste difficili, con un calo del numero di occupati essenzialmente alla componente indipendente e un miglioramento solo marginale del tasso di disoccupazione. Gli effetti della ripresa si sono invece manifestati nel minor ricorso alla cassa integrazione guadagni, scesa significativamente sia nella gestione ordinaria sia in quella straordinaria. Si muovono i consumi delle famiglie, che hanno segnato un leggero progresso, frenato però dalle condizioni del mercato del lavoro. Vi si è accompagnato un rafforzamento della domanda di credito, con una crescita dei mutui per l'acquisto di abitazioni e soprattutto del credito al consumo. Le famiglie liguri si differenziano dalla media italiana da un lato per una ricchezza pro capite molto elevata, determinata dalle alte quotazioni degli immobili residenziali ubicati in regione, e per un contenuto indebitamento finanziario in rapporto al reddito disponibile, dall'altro per l'alta incidenza dei nuclei familiari in povertà assoluta, che secondo i dati disponibili più recenti è più che doppia rispetto al dato nazionale. Infine, nel triennio 2014-2016 la spesa primaria delle amministrazioni locali liguri è diminuita. Le nuove regole di bilancio degli enti territoriali non sembrano aver incentivato in misura significativa la spesa per investimenti, che non ha mostrato segnali di recupero. Nel 2017 è proseguito il calo dell'indebitamento, la cui incidenza sul PIL è inferiore alla media nazionale. In tema di lavori pubblici, a Chiavari proseguono gli interventi sulla rete delle acque sotterranee con lavori in zona Rupinaro e in via del Pino per rimuovere le occlusioni. Vediamo il servizio. In viale Millo il canale primario è quasi chiuso, un 50% della sezione originaria. Invece in piazza Rupinaro lì abbiamo un'occlusione dell'85%, quindi anche lì dobbiamo venire avanti con la pulizia e il ripristino di tutta la rete. Come procedete voi in questi interventi? Prima di tutto con la videoispezione, poi insieme affiancati a IRE andiamo avanti col discorso di pulizia, e in questo caso qui in Corso Millo abbiamo trovato anche il problema dei soffitti che sono parzialmente crollati, che anche per un discorso sia di viabilità e di sicurezza dobbiamo per forza aprire il canale, e nel frattempo puliamo e ripristiniamo con una soletta rinforzata per avere il transito sicuro. Quali sono i vari step di avanzamento lavoro, sia per quanto riguarda Corso Millo sia per quanto riguarda Via del Pino? Allora, Via del Pino siamo in corso di definizione, abbiamo trovato questi ostacoli legati alla presenza di alcuni muri antichi, avendo fatto gli scavi che noi facciamo esattamente sui canali, quindi non abbiamo bisogno di archeologia preventiva, andiamo a lavorare sui canali. Poi nel momento in cui si arriva su alcuni incroci di canali, come in quel caso lì, si è dovuto fare una modifica. Avendo proposto questa modifica dei canali si è dovuto chiedere l'autorizzazione alla soprintendenza, perché ha ritenuto che questo muro fosse particolarmente rilevante. E questo ci ha determinato un rallentamento di circa un mese, perché hanno addirittura fatto demolire una parte di cose che avevamo già costruito, e quindi si è dovuto approfondire e rallentare. Però riteniamo che in una quindicina di giorni, se oggi ci danno l'autorizzazione, là si possa sistemare e finalmente il centro storico ha uno sfogo diretto verso un canale abbastanza efficiente, che è quello di Corso Garibaldi, che porta a mare. Restiamo a parlare di lavori pubblici, ma a Santa Margherita Ligure, dove prosegue l'intervento su un tratto del torrente Magistrato, una soletta crollata all'interno di Villa Alberti. E poi di lavoro si è verificato un incidente mortale nei cantieri Fincantieri di Sestre Ponente. Anche a Riva Trigoso i lavoratori hanno incrociato le braccia per protestare per 4 ore e denunciano la situazione di chi lavora nelle ditte di appalto. Sentiamo.
Entrano nel vivo i lavori di ristrutturazione e messa in sicurezza del tratto del torrente Magistrato relativo al cortile di Villa Alberti a Santa Margherita Ligure. Nel 2013, in seguito ad abbondanti precipitazioni, si era verificata una fuoriuscita di acqua, tale che il proprietario dell'immobile è stato sollecitato a realizzare i lavori e quindi a farsi carico delle spese, che consistono nel ripristino della soletta e del muro di confine del torrente. Il cantiere dovrebbe chiudersi intorno alla fine di agosto. Questi giorni sono in corso gli interventi nel giardino esterno Villa Alberti, siamo nel centro storico accanto al santuario mariano di Nostra Signora della Rosa, un luogo sul quale passa il torrente Magistrato. Era crollata la soletta ormai da qualche tempo, su sollecito del Comune di Regione Liguria, un progetto concertato con il privato, adesso è in corso tutto il rifacimento dell'alveo del fiume con soletta in cemento armato, quindi messa in sicurezza anche di quella zona centrale della città. Inoltre il sindaco Paolo Donadoni, facendo il punto sul torrente Magistrato, ha colto l'occasione per illustrare la situazione dei restanti torrenti e corsi d'acqua a Santa Margheritesi. In particolare in questo momento, in previsione della stagione estiva, gli interventi di mitigamento del dissesto idrogeologico sono consistiti nella pulizia del torrente San Siro, nella parte a monte, dove sono stati recuperati circa 650 metri cubi di ghiaia che, previa verifica dell'ARPA, sono stati utilizzati per i ripascimenti delle specie di ghiaia. Dunque un circuito virtuoso che avevamo attivato già lo scorso anno, quello di utilizzare il materiale di recupero per i ripascimenti, è stato utilizzato anche nell'anno in corso con soddisfazione per le spiagge pubbliche che si presentano adesso in buone condizioni. Nel contempo siamo intervenuti sempre a livello di spiaggia anche per le altre spiagge ghiaie di Piazza del Sole sulla risistemazione del materiale lapideo. Si evince un problema, quello dei lavoratori delle ditte di appalto che riguarda un po' tutta la Fincantieri. Come lavora un lavoratore in queste condizioni? Un lavoratore in queste condizioni lavora male, lavora sicuramente male, lavora sotto stress emotivo, lavora sotto stress fisico, sono sottoposti a tempi di lavoro importanti con grandi ore di straordinario, e questo sempre a fronte di una riduzione di quelli che poi sono gli appalti, quindi alla fine sempre il lavoratore paga questa situazione, ed è proprio in questo contesto che si stanno verificando sempre più incidenti mortali sul lavoro all'interno della Fincantieri. Non entro nel merito dell'incidente perché comunque sarà la magistratura ad indagare, non sono neanche al corrente di quello che è successo, ma di certo il sistema di tenere dei lavoratori in una situazione particolarmente stressante, particolarmente gravosa dal punto di vista fisico, favorisce quelli che poi possono essere degli sbagli e comunque che portano poi a infortuni e purtroppo ultimamente infortuni mortali. Un sistema che dunque va cambiato, questo voi lo chiedete, con quali proposte? Niente, noi chiediamo di cambiare questo sistema perché ultimamente ci sono stati parecchi morti sul lavoro e noi tutti i giorni siamo a bordo a vigilare su questi fatti che susseguono anche qua a Riva Trigoso, però per adesso noi siamo stati fortunati, fino adesso non c'è stato nessun problema. Noi chiediamo che ci sia un tavolo dove ci sia tutte le organizzazioni sindacali, comprese CISL, CISL e UIL, e in più l'azienda e la regione, dove si possa applicare un tavolo, di cercare una soluzione per limitare il più possibile queste cose qua che stanno succedendo. A luglio ci saranno gli stati generali sul lavoro a Genova, vi basta questo? No, noi vorremmo farlo il più presto possibile e se possibile in questi giorni fare un tavolo dove si possa parlare di queste cose, perché è un susseguirsi sempre di morti, non va bene questa cosa. Andiamo adesso a Cicagna, dove si sono conclusi i lavori di rifacimento del marciapiede all'altezza del ponte sulla provinciale 225, chiuso da oltre un anno per la sua inagibilità. Questo è il primo intervento ad un anno dall'entrata in carica del nuovo sindaco Marco Limoncini, che annuncia anche altri lavori all'illuminazione, al parco di Villa Cavagnari e all'asfaltature alle strade. Parleremo di questo, ma anche del censimento che ha interessato le attività commerciali, produttive e sportive a Chiavari. In zona rossa si è fatto il quadro della situazione. Vediamo.
Abbiamo lavorato ovviamente a ritmi forzati e intensi a tempo pieno per dare risposte ai cittadini. Tempo di bilanci per l'amministrazione comunale di Cicagna, dopo il primo anno del sindaco Marco Limoncini, tornato a ricoprire la carica di primo cittadino dopo l'anno di commissariamento del comune. Un anno intenso che ha richiesto diversi interventi sul territorio. Tra le opere più rilevanti, il rifacimento del marciapiede lungo la provinciale 225, in prossimità del ponte che conduce al comune. Chiuso al transito in seguito ad un incidente nel marzo 2017 e dichiarato inagibile dall'allora commissario Carmine Battista, ha avuto bisogno di importanti lavori di messa in sicurezza, per una spesa intorno ai 50.000 euro. Il primo lavoro è stato proprio quello dell'apertura del marciapiede di questi giorni, un impegno che ci avevamo preso in campagna elettorale. Abbiamo impegnato 50.000 euro di risorse comunali per restaurare e recuperare un vecchio marciapiede che era stato chiuso dal commissario prefettizio per problemi di sicurezza. Nel contempo ne abbiamo approfittato anche per migliorare la sicurezza dei pedoni mettendo barriere pedonali e abbiamo riqualificato anche i servizi igienici pubblici. Tra i progetti in programma per il prossimo futuro ci sono l'ampliamento dell'area giochi per bambini del Parco Cavagnari, il potenziamento dell'illuminazione pubblica LED e la manutenzione di alcune strade deteriorate. Stiamo lavorando proprio in questi giorni a perfezionare 3 progetti da 50.000 euro cada uno, che sono il primo, quello a cui tengo in modo particolare, l'area giochi per bambini, e quindi all'interno di Parco Cavagnari, dove già abbiamo un'area giochi per bambini, andiamo a implementarla con ulteriori 300 metri quadrati di area verde attrezzata con giochi e quindi nuovi spazi per i bambini. Oltre a questa stiamo lavorando a un progetto per implementare l'impianto di illuminazione pubblica LED che abbiamo già iniziato a sviluppare, e quindi altri 50.000 euro e poi 50.000 euro su asfaltature, quindi andremo a riprendere a recuperare quelle strade frazionali che hanno necessità di intervento. Una risposta così larga e così grande è importantissima, perché vuol dire che c'è la cittadinanza che si sta sempre di più sensibilizzando, ed è questo che è una cosa importantissima. 805 attività censite sulle 915 individuate per i bacini del Rupinaro e dell'Entella e una risposta che sfiora quasi il 99%. 11 associazioni sportive i cui impianti insistono proprio su aree alluvionabili. Sono i numeri del censimento delle attività economiche e sportive in area rossa effettuato a Chiavari nell'ambito del progetto Chiavari Assicuro, portato avanti in questi mesi da 4 ragazzi del Servizio Civile Nazionale. Un'attività che permetterà al Comune di avere sempre a disposizione il quadro delle situazioni di emergenza e adottare così attività di informazione e avviso mirate e complete sia per i privati che per le attività economiche e commerciali. Per quest'ultime, delle 805 censite, 70 svolgono attività anche parziale al piano sottostrada o interrato e in situazione di allerta rossa devono interdire l'accesso a questi locali a clienti e dipendenti. In allerta rossa sicuramente, in altri casi anche quando c'è l'allerta arancione, dipende dalla tipologia della struttura, anche in quel caso scatta la chiusura. Chiusura che non è che noi obblighiamo, è il loro piano di sicurezza che invece si sono fatti loro stessi, che impone che vengano chiusi. L'importante è che il Comune li informi tempestivamente della situazione. In questi giorni è partita una seconda campagna di censimento degli abitanti a rischio, volta a raggiungere e informare tutti coloro che abitano a piano sottostrada in area rossa e rimasti fuori dalla prima fase. Ad oggi sono state raggiunte 267 persone sulle 490 presunte rilevate dai dati anagrafici. Queste, circa un 50% del totale, già ricevono informazioni personalizzate durante le situazioni di allerta, ma l'obiettivo è arrivare al 100% di copertura. Rifaremo un secondo giro, ma soprattutto daremo disponibilità di una persona che sta facendo questo lavoro, le 4 persone del servizio civile che abbiamo, che in un locale del Comune, molto probabilmente nell'atrio comunale qui sotto, sarà a disposizione nelle mattinate di apertura del Comune per recepire chi non è presente e chi vuol venire, per recepire tutte queste informazioni. Siamo così arrivati alla giornata di sabato, abbiamo parlato dell'Expo Fontanabuona, sembra proprio saltare questa edizione, l'edizione del 2018 a causa di incomprensioni tra la Camera di Commercio e il GAL, cercheremo di fare il punto e parleremo poi anche del nuovo orario estivo di ATP in vigore da lunedì con diverse novità e poi per la stagione estiva ha riaperto a Chiavari la spiaggia per tutti riservata in particolare a chi ha disabilità. Vediamo.
Se un soggetto si candidasse per l'organizzazione della kermesse con la possibilità di anticipare dei fondi, forse l'Expo Fontana Buona potrebbe vedere la luce anche quest'anno. I soldi ci sono, 18.000 euro che saranno stanziati ufficialmente lunedì dalla Camera di Commercio. Certo, sarà molto difficile anche perché i tempi sono strettissimi. Ma come si è giunti a questo punto? Facciamo un passo indietro. Nel 2017 l'Expo non era stata sorteggiata tra le iniziative finanziabili dalla Regione. I comuni della Valle, non solo, si erano mossi per trovare i fondi e la manifestazione era stata organizzata. Secondo Marisa Bacigalupo, presidente del GAL, le delibere risalivano alla primavera e c'era stato tutto il tempo per pensare all'organizzazione. Quest'anno invece, spiega la Bacigalupo, lo stato dei finanziamenti si perfeziona soltanto adesso ed è troppo tardi per partire. Poi la situazione economica del GAL è catastrofica, dice, ricordando che in 3 anni e mezzo l'ente non ha percepito un euro dal piano di sviluppo rurale, trovandosi così nell'incapacità di anticipare soldi o di pagare il personale già dimezzato e impiegato quasi a titolo di volontariato. La scelta dunque della Regione di finanziare l'Expo affidando la procedura alla Camera di Commercio, senza peraltro comunicare le cifre, avrebbe allungato i tempi? Non è d'accordo Paolo Corsiglia, membro di giunta della Camera di Commercio di Genova, che spiega: i fondi sono sempre stati dati a consuntivo e questo il GAL lo sapeva. Piuttosto, sapendo che i soldi ci sarebbero stati, avrebbe potuto mettersi in moto per tempo. Non è colpa né della Regione né della Camera di Commercio. Corsiglia non nasconde un certo malumore per la vicenda, mentre la Bacigalupo spiega di non aver voluto far polemica, ma solo di aver presentato la fotografia della situazione. Ora, i 18.000 euro ci sono. Se nessuno li userà per Expo Fontana Buona, potrebbero tornare alla Regione o girati alle altre Expo regionali. Magari a Calvari, conclude Marisa Bacigalupo, si potrà pensare ad un altro evento, un po' più in là nel tempo rispetto ad agosto. Scatta da lunedì prossimo 18 giugno l'orario estivo per il servizio di trasporto ATP Esercizio. Il documento, facilmente scaricabile e consultabile sul portale aziendale online, resterà in vigore sino a metà settembre. La prima novità è che non sono previsti tagli rispetto agli orari estivi del passato, con il rafforzamento delle linee turistiche ed una particolare attenzione per la Val Fontana Buona. I cambiamenti più sostanziali sono una risposta a nostro avviso positiva verso la Fontana Buona, che aveva manifestato criticità lo scorso anno, in modo particolare una corsa alle 18 che collega la Fontana Buona che mancava nell'orario estivo, e secondo noi il collegamento alle 6 di mattina per Genova nella zona di Monleone, anche questo ci è stato richiesto in un ultimo incontro che abbiamo tenuto in comune a Moconesi. E poi viene cadenzato praticamente a ogni 20 minuti il collegamento tra Chiavari e Sestri Levante, il cadenzamento su Portofino già in vigore con ottimi risultati anche da un punto di vista di ricavi da titolo di viaggio viene mantenuto quest'estate, e poi l'adattamento generale in tutte le nostre zone appunto di un orario che ricalca meno la tipologia scolastica e dà più servizio appunto per le zone turistiche. Tra le novità, l'orario cadenzato sulla linea Casarza-Riva-Trigoso-Chiavari. Sono inoltre in arrivo 5 nuovi mezzi che saranno operativi dalla prossima settimana e andranno a sostituire i mezzi più vetusti. Nell'ottica di una maggiore attenzione ai turisti saranno implementate le corse notturne, ma anche i controlli per combattere l'evasione. Abbiamo proprio recentemente inaugurato la nuova biglietteria in Corso Sarotti di fronte alla stazione di Chiavari. Questo consente una maggiore fruizione, un maggiore facilità nell'acquisto dei biglietti. Ricordiamo sempre l'importanza ad essere muniti di idoneo e titolo di viaggio per salire sull'autobus. Incrementeremo con l'orario estivo la lotta all'evasione. La Spiaggia per Tutti è aperto ieri, terzo anno di questa fortunata iniziativa del Comune di Chiavari, e offre servizi di vario tipo che comunque sono tutti inerenti al concetto mare, ovvero le persone hanno a disposizione, le persone con disabilità hanno a disposizione 2 bagni attrezzati, un lettino, un sollevatore per le disabilità più complesse a livello motorio, hanno la possibilità di essere assistite nell'accesso alla balneazione tramite gli ausili che costituiscono di 3 tipi di diversi attrezzi, ovvero una tiralò che galleggia completamente, una send-and-see che permette un accesso parziale all'acqua e una job che è una sdraio mobile che viene utilizzata appunto per avvicinare le persone alla battigia e poter così appunto avere un po' più contatto col mare grazie a questi 3 ausili. È un progetto che va avanti dal 2016, gli anni scorsi com'è andata?
È andato molto bene gli anni scorsi, prevediamo che vada bene anche quest'anno. Quest'anno abbiamo avuto gradualmente negli anni abbiamo avuto necessità di rinfoltire le attrezzature, appunto per l'affluenza molto elevata, perché siamo sui 3.000 accessi annuali, cioè stagionali, insomma. Quindi anche quest'anno abbiamo provveduto ad arricchire il parco attrezzature con un aumento di lettini per la mobilità ridotta e sdraio per gli accompagnatori e ausili per l'accesso all'acqua, per l'accesso al mare. E siamo così arrivati al nostro approfondimento, che è dedicato questa settimana alle elezioni amministrative di Sestri Levante. La Bimare ha scelto il nuovo sindaco, al primo turno è stata riconfermata Valentina Ghio. Vedremo nei prossimi servizi il bilancio appunto di questa tornata elettorale e le voci sia di chi ha vinto sia di chi comunque non essendo eletto sindaco siederà comunque in consiglio comunale. Vi lascio quindi ai servizi del nostro approfondimento. Il TG Guardando la Settimana torna alla fine fra 7 giorni. Grazie per essere stati con noi e buon proseguimento di giornata. Valentina Ghio sarà sindaco di Sestri Levante anche per i prossimi 5 anni. I cittadini della Bimare hanno scelto la continuità eleggendo il primo cittadino uscente già al primo turno con il 52,21% dei voti. Il candidato del centrodestra, Giampaolo Benedetti, si è fermato al 38,37%, mentre Fabio Sturla del Movimento 5 Stelle ha raggiunto il 6,43% dei voti e riesce così ad entrare in consiglio. Fuori invece dal parlamentino sestrese Denise Baldi, candidata per la lista Potere al Popolo, ferma al 2,99%. In calo l'affluenza dei votanti rispetto a 5 anni fa. In questa tornata elettorale hanno votato il 59,41% degli aventi diritto contro il 76,10% del primo turno del 2013. Il sindaco, oltre al suo voto, potrà contare su quelli della maggioranza di 10 consiglieri. La lista Valentina Ghio sindaco è quella che ha ottenuto il maggior numero di voti in assoluto, con 3.570 preferenze raccolte. 8 i consiglieri comunali che saranno presenti in consiglio con questa lista. In ordine di preferenza i più votati sono stati Lucia Pinasco, Pietro Gianelli, Mauro Battilana, Silvio Rezzano, Mara Foresta, Maria Elisa Bixio, Massimo Bixio e Daniela Peri. A completare il quadro dei 10 consiglieri di maggioranza, con buona probabilità Giorgio Calabrò della lista Con Calabrò Sestri al centro e Luca Ciotoli della lista Viviamo Sestri. Saranno 6 invece i consiglieri che saranno all'opposizione. Oltre al candidato dei 5 Stelle Fabio Sturla, siederanno tra i banchi della minoranza il candidato sindaco Benedetti, 2 consiglieri della sua lista Riprenditi Sestri, Marco Conti e Giancarlo Stagnaro, e 2 della Lega con 1.400 voti raccolti, seconda forza politica in città, ovvero Albino Armanino e Paolo Smeraldi. Questa è stata, direi, una sorpresa, una felice sorpresa. Percepivo il consenso in città, percepivo di essere avanti nella competizione, ma non questo risultato così importante, così netto da subito, quindi è stata veramente una grande soddisfazione. Soddisfazione ma anche responsabilità, adesso si continua quello che si era lasciato in sospeso. Sicuramente credo che i cittadini abbiano anche percepito questa parola, proprio il senso di responsabilità con cui abbiamo cercato di condurre per 5 anni l'azione amministrativa e che metteremo totalmente nell'azione amministrativa dei prossimi 5 anni, portando avanti alcuni percorsi avviati e con il programma che abbiamo sottoposto ai cittadini e per cui ci hanno di nuovo dato il consenso. Quale sarà il primo o i primi punti che arriveranno in Consiglio? Oggi forse è ancora prioritario per dirli, credo che tutto il tema della cura quotidiana con cui abbiamo connotato buona parte della campagna, cioè dopo le grandi trasformazioni di questo quinquennio, l'attenzione alla cura della città e alla cura delle persone, credo che sarà il primo aspetto che proveremo a declinare attraverso varie azioni, attraverso varie forme. Ha già sentito gli avversari, ha ricevuto i complimenti? Ho ricevuto la telefonata di Giampaolo Benedetti che mi ha fatto piacere, si è complimentato e ha preannunciato un'opposizione costruttiva che credo sia il modo migliore per governare e fare l'opposizione di una città. Squadra di governo, ci sono già i nomi in campo, che idea si è fatta? No, ancora no, direi che nei prossimi giorni farò proprio una riflessione su questo e poi darò i nomi. Ecco, sicuramente devo dire che c'è stato un grande successo della lista del sindaco e questo sarà un elemento importante. Qualche giorno di riposo adesso?
Proprio totale riposo no, però qualche giorno un po' più lento, questo sì. Si aspettava questo risultato o sperava nel ballottaggio? Ci aspettavamo tutti il ballottaggio, ma lo scarso risultato dei 5 Stelle ed un calo dei voti della Lega ci ha portato a questo successo della Ghio al primo turno. Inizia adesso un lavoro all'opposizione in Consiglio Comunale, quali saranno subito i temi che porterete all'attenzione? Nell'interesse del mio elettorato sono i temi che abbiamo cavalcato e comunque cura del territorio, cercheremo di far spendere il meno possibile ai cittadini per la depurazione. Ha sentito il nuovo sindaco di Seste Levante, che cosa vi siete detti? Le ho fatto le mie congratulazioni e le ho garantito un'opposizione serena, senza eccessi. È andata bene, nel senso che comunque noi in Italia abbiamo preso l'1,1% e a Seste Levante avevamo preso 175 voti, quindi abbiamo più o meno raddoppiato i voti e siamo contenti di come è andata. Abbiamo detto la nostra e quindi va bene così. Adesso qual è il ruolo di Potere al Popolo all'interno non dell'amministrazione del Consiglio Comunale, ma comunque nell'ambito della città di Seste Levante? Noi teniamo molto alla città di Seste Levante, anche perché io sono nata qua come tutti gli altri. Chiaramente noi parleremo da fuori, perché 99 su 100 direi che in Consiglio Comunale non ci siamo andati. Parleremo da fuori, continuerà il nostro lavoro, ma più che altro il lavoro sarà quello nazionale. È iniziato comunque un percorso che mira anche ai prossimi 5 anni eventualmente? Noi ci saremo alle prossime amministrative e saremo sicuramente alle politiche. Noi lavoriamo soprattutto su Napoli e Roma, quindi faremo le nostre manifestazioni, faremo i nostri interventi e andremo avanti in questo senso.